Testemona Testemona! Sono ritornato dalla crociata! Testemona Hai fatto bene Odello? Ti volevi fare? Volevi rimanere alla crociata! E' finita la crociata Odello, eri l'unico che rimanerà alla crociata Odello! E' una cronistica la crociata, rassegnati! Essere o non essere Testemona, questo è il problema! Se ti aiuta a pensare a sta cazzata! Rivolgiamo i nostri cuori al Signore! Alti! I cuori alti verso il Signore! Alti i cuori verso il Signore! Alti! I cuori alti verso il Signore! Sempre più alti i cuori verso il Signore! Fino a sentire che tira tutta la scapola! I cuori alti verso il Signore! Alti verso il Signore! E tu tu! E spira! E spira! Ho 52 anni! E' il mio sesto matrimonio! I cinque mariti precedenti sono morti tutti e cinque! Il primo c'aveva 24 anni, il secondo 26, 34, 35, 36, 35, 34, 26, 24, 52, l'ha festeggiata. Ma Giubarro, mi potrei anche fermare ma non sono ancora soddisfatto.